Da Dio è nato il Salvatore del mondo, tu risplendi nella gloria di Dio, prega per noi il Cristo tuo Figlio. Alleluia. Thank you.
benedite fuoco e calore il Signore, benedite vento e caldo il Signore, benedite rugiada e fria il Signore, benedite cielo e freddo il Signore, benedite piace nell'acqua il Signore, benedite uccelli tutti nell'aria il Signore, benedite animali tutti selvaggi e domestici il Signore, benedite figli dell'uomo il Signore, benedica Israele. Benedite o servi del Signore, il Signore. Benedite spiriti e anime dei giusti, il Signore. Benedite i pie e umili di cuore, il Signore. Benedite Anania, Azaria e Misaele. Lodatelo ed esaltatelo nei secoli. Benediciamo il Padre e il Figlio con lo Spirito Santo. Lodiamolo ed esaltiamo i secoli. Benedetto sei tu, Signore, nel firmamento del cielo. Degno di Gioisca Israele.
corona il nubile di vittoria. Esulti tu i fedeli della gloria, sorgono gli occhi dai loro giacilli. Le lodi di Dio sulla loro bocca e la spada due tagli nelle loro mani. Per compiere Siracide. Chi ama la sapienza ama la vita, chi la cerca di buon mattino sarà ricolmo di gioia, chi la possiede erediterà la gloria, dovunque vada il Signore lo benedirà, chi la venera rende culto a Dio, che è il Santo, e il Signore ama coloro che la amano, chi l'ascolta giudicherà le nazioni. Chi le presta attenzione vivrà tranquillo. Thank you.
casa di Davide il suo servo, come aveva promesso, per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti concederci liberati dalle mani dei nemici, di servirlo senza timore in santità e giustizia. Al suo cospetto per tutti i nostri giorni, e il tuo bambino sarai chiamato profeta dell'Altissimo. Perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade, per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza. Nella remissione dei suoi peccati, grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio. E lui verrà a visitarci dall'alto, un sole che sorge, per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte, e dirigere i nostri passi. Sulla via della pace, gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Beata sei tu, Santa Vergine Maria, piena di grazia e degna di ogni lode, da cui è sorto il sole di giustizia, Cristo nostro Dio, angelo del grande consiglio. Alleluia. Rivolgiamo la nostra preghiera a Gesù, che scelse Maria come sua e nostra madre, e diciamo: Fa, Signore, che tua madre sia la nostra guida. O Gesù, nostro Salvatore, che confitto sulla croce hai dato Maria come madre a Giovanni, fa che possiamo comportarci sempre come veri suoi figli. Gesù, nostro Redentore, che hai preservato tua madre da ogni macchia di peccato, liberaci da ogni male. O Verbo eterno, tu hai voluto che il Vangelo fosse predicato ad ogni creatura. Aiuta i missionari, perché per l'intercessione di Maria assolvano bene l'apostolato loro affidato. O Gesù, la tua madre si è sottomessa sempre e in modo totale alla volontà di Dio. Fa che noi, accettiamo sempre la legge dell'amore. Preghiamo insieme con le parole che Gesù ci ha insegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome.
venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Signore, tu sai che i pensieri dei mortali sono insicuri e instabili. Per intercessione di Maria, nella quale tuo figlio si è incarnato, concedi a noi il dono del tuo consiglio, che ci faccia conoscere i tuoi voleri e ci guidi nel nostro operare. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Dio dei nostri padri, grande e misericordioso, Signore della vita e della pace, Padre di tutti, tu hai progetti di pace e non di afflizione. Condanni le guerre e abbatti l'orgoglio dei violenti. Tu hai inviato il tuo Figlio Gesù ad annunziare la pace ai vicini e ai lontani, a riunire gli uomini di ogni razza e di ogni stirpe in una sola famiglia. Ascolta il grido unanime dei tuoi figli, supplica accorata di tutta l'umanità. Mai più la guerra, spirale di lutti e di violenza, minaccia per le tue creature, in cielo, in terra e in mare. In comunione con Maria, la Madre di Gesù, ancora ti supplichiamo. Parla ai cuori dei responsabili delle sorti dei popoli. Ferma la logica della ritorsione e della vendetta. Suggerisci con il tuo spirito soluzioni nuove, gesti generosi e onorevoli, spazi di dialogo e di paziente attesa, più fecondi delle affrettate scadenze della guerra. Concedi al nostro tempo giorni di pace, mai più la guerra. Amen. Maria, Regina della Pace, venga per noi. Ti adoriamo, Cristo, e ti benediciamo. Perché con la tua santa croce hai redento il mondo.